Diana e Noah Sì? Una festa! Ok! Super! Sono scarpe da ginnastica! Voglio delle belle scarpe! Oh! Le scarpe di mamma! Yeeey! Wow! Sembrano carine! Sono pronta! Diana! Mammina! Queste sono le mie scarpe! Oh no! Ho bisogno di altre scarpe! Mi piacciono queste! Wow! Mamma, mamma, mamma! Mamma, mamma, mamma! Queste sono le mie scarpe! Diana, Diana! Oh! Voglio delle scarpe rosse! Che bello slime! Oh no! Oh no! Mammina! Mammina! Cos'è successo? Queste sono le mie adorabili scarpe! Scusa, mamma! Diana, le scarpe non sono giocattoli! Ok! Ho dei giocattoli per te! Sei pronta? Sì! Wow! Abbiamo bisogno di acqua! Wow! Wow! Ciao! Ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao!